Se tace il cantore, tace la vita, perché la vita stessa, è tutta un canto. Se tace il cantore, muoiono di spavento la speranza, la luce e l'allegria. Mercedes nasce a San Miguel de Tucumán il 9 luglio del 1935. È argentina. È l'Argentina. E dell'Argentina ha il fuoco di una passione che sa essere dolcezza anche nella lotta. Perché la sua voce è il canto di un popolo intero che, come diceva lei, lotta con gioia, non con dolore. Un popolo che riesce a trovare nella disperazione quella forza che diventa unione e si trasforma in ribellione. Todavía cantamos. Perché la rivoluzione si fa continuando a vivere nonostante, a credere in se stessi e in quella giustizia che affonda le radici nella semplicità di una vita pura. Tuttavia cantiamo, tuttavia chiediamo, tuttavia sogniamo, tuttavia speriamo. Nonostante i colpi che assestate alla nostra vita, con tutta l'ingegnosità dell'odio, costringendo all'oblio i nostri cari. Tuttavia cantiamo, tuttavia chiediamo, tuttavia sogniamo, tuttavia speriamo. Che ci dicano dove hanno nascosto i fiori che profumano le strade inseguendo un destino. Dove? Dove sono andati? Tuttavia cantiamo, tuttavia chiediamo, tuttavia sogniamo, tuttavia speriamo. Che ci diano la speranza di sapere che è ancora possibile che il giardino si illumini con le risate e il canto di chi amiamo così tanto. Tuttavia cantiamo, tuttavia chiediamo, tuttavia sogniamo, tuttavia speriamo. In un giorno diverso, senza vincoli o digiuni, senza paura e senza pianto, perché possano i nostri cari far ritorno al loro nido. Tuttavia cantiamo, tuttavia chiediamo, tuttavia sogniamo, tuttavia speriamo. Una voce come arma per opporsi al regime che si è impadronito del suo paese e del suo popolo. Sono anni neri per un Sud America caduto e scaduto in una totale confusione politico-sociale. Sono anni della triple A, alleanza anticomunista argentina, che dà inizio a una silenziosa e vigliacca repressione contro tutto ciò che rappresenta un potenziale ostacolo allo stato di polizia che di lì a poco rovescerà il governo di Evita Perón. Deportazioni, torture, persone strappate dalla loro vita per un'idea e morte per difenderla. Sono gli anni dei desaparecidos, uomini e donne sequestrati e cancellati con la violenza. Quel genere di violenza che non avrà mai un perché. E se mai esista una violenza che possa rivendicarne uno. Ma tutto cambia. Cambia ciò che è superficiale e anche ciò che è profondo. Cambia il modo di pensare, cambia tutto in questo mondo. Cambia il clima con gli anni, cambia il pastore e il suo gregge. E così come tutto cambia, che io cambi non è strano. Cambia il più prezioso brillante di mano in mano il suo splendore. Cambia nido l'uccellino e cambia il sentimento degli amanti.
cambia direzione il viandante, sebbene questo lo danneggi. E così come tutto cambia, che io cambi non è strano. Cambia tutto. Tutto cambia. Cambia tutto. Tutto cambia. Cambia il manto della fiera. Cambiano i capelli dell'anziano. E così, così come tutto cambia, che io cambi non è strano. Ma non cambia il mio amore per quanto lontano mi trovi, né il ricordo, né il dolore della mia terra e della mia gente. E ciò che è cambiato ieri, di nuovo cambierà domani, così come cambio io in questa terra lontana. Cambia, tutto cambia. Hanno provato a zittirla, quella voce, così timida, che da bambina quasi Mercedes si vergognava di regalare a spettatori sempre più esigenti, vogliosi di ascoltarne la grazia. E poi, poi il successo, è inevitabile, è per assurdo. Quella voce che avrebbe voluto tenere nascosta a tutti, diventa piano piano la voce di un intero popolo che vuole urlare al mondo l'orrore che lo sta mutilando. A Mercedes vengono cancellati i numeri. La radio non trasmette più le sue canzoni. Giudicate troppo scomodo. E dai negozi di dischi spariscono i suoi capolavori. Viene minacciata di morte in un crescendo di intimidazioni che culminano con il suo arresto. Assurdo. Assurdo. Un messaggio recapitatole con un fermo di un paio d'ore soltanto. E poi, poi venne l'esilio. Lei, così amata dalla sua gente, così innamorata della sua terra, costretta a lasciare tutto. E come dirà dall'Europa la sua nuova casa? L'esilio è un crimine perfetto. Uccide senza pallottole. Senza pallottole. Ma Mercedes non muore. Continua a lottare urlando ancora più forte la sua indignazione in difesa di chi subisce soprusi, in difesa di quella piccola cosa che è la semplicità della vita. Uno si libera inconsciamente delle piccole cose, così come un albero che in autunno lascia morire le sue foglie. In fondo la tristezza è la morte lenta delle semplici cose, quelle che sanno dare dolore al cuore. Uno ritorna sempre ai vecchi luoghi dove amò la vita, ed è allora che comprende quanto gli manchino le cose amate. Per questo, ragazzo, non partire ora sognando il passato, perché l'amore è semplice e le cose semplici le divora il tempo. Fermati qui, nella grande luce di questo mezzogiorno, dove troverai con il pane sotto il sole una mensa imbandita. Lo cantava Mercedes, lo diceva a tutti, anche quando pareva impossibile, che tutto cambia e lei riuscirà a tornare e abbracciare la sua terra libera. Anche l'invincibile tiranno ha finito per esaurire la propria forza e cadere, fiaccato dal suo stesso odio e dalla tempra di un popolo che non si è mai arreso. La negra, così la chiamano ancora oggi, seduta come una regina sul suo trono di voce e parole. Una regina che non ha mai tradito la sua gente, anche quando ogni giorno era battaglia e la vittoria solo un sogno distante. Regina di un popolo di cui resterà la cantora per sempre.
come un uccello libero. Cavalca le note, la voce. Disobbedisce, ma non tace. Disarma, spaventa, non cede ma insiste, s'amplifica, stizzita, si rinchiusa, esiliata, zittita. Migra ma non fugge, cambia tono e come un tuono rimbomba. È un'onda che ritma parole sugli scogli e con dolcezza violenta tormenta il lungo inverno del tiranno, l'inganno di una notte di matite spezzate, di vite spazzate, coscienze spiazzate da obbedienza dovuta o voluta, comunque troppo a lungo subita. Cavalca le note, la voce, forse brucia, ma non nuoce, disinfetta, risorge e poi resta, vestita a festa, a ricamare d'organza le parole libertà e resistenza. Grazie. Fabio Bosco, Renata Bolognesi. I testi di questo monologo erano tratti da canzoni di Mercedes, l'ultimo pezzo invece, come un uccello libero, è stato un mio omaggio nei suoi confronti in occasione di una celebrazione in suo onore. Grazie a Elen Nevola e a Renata Bolognesi. Grazie e grazie Fabio Bosco.